Il picco è stato di 144 cm d'altezza sul medio mare alle 9:40 e ha allagato circa il 64% di Venezia. Nemmeno all'antivigilia di Natale l'acqua alta ha concesso tregua ad una città che mai come quest'anno ha visto la marea salire così tanto e così tante volte. Dopo l'incubo acqua alta di novembre in molti a Venezia avevano pensato che di questo fenomeno in città non si sarebbe più parlato per un bel po', invece anche questa mattina Venezia si è svegliata sott'acqua. Secondo il centro maree del comune, a memoria d'archivio non si era mai vista una cosa del genere. Dal 1872 ad oggi solo una volta c'erano state 2 acque alte superiori ai 140 cm in un anno. Tra novembre e dicembre 2019 invece ce ne sono già state 6 e la settima sarebbe pronta ad arrivare tra poche ore. Stamattina il negozio entra a 1,34, quindi il livello più o meno dove vediamo qui sotto 10 cm 15. Però fortunatamente non è salita così tanto da andare tanta cosa sotto, ecco, abbiamo salvato tutto quello che c'era da salvare. La Protezione Civile ha messo sul campo decine di volontari che hanno agito in sinergia con il centro operativo comunale della polizia locale. I veneziani comunque non si scompongono troppo. Oramai ci ha fatto l'abitudine al fatto che c'è l'acqua Alta sì, così alta è molto alta e molto frequente, quindi... E di Venezia? Sì. E così tanti giorni di acqua alta ne aveva mai visti? Tutti di fila così alta no. Il fatto che cresca e cali così rapidamente, cosa significa secondo lei? Secondo me è dovuto alla restrizione che ha subito, conoscendo un po' la laguna, la restrizione che hanno subito le bocche di porto con la creazione di isole artificiali in Mezzaria, sul Mose, in San Nicolò del Lido. Siamo usciti proprio con l'acqua fino qua. Ah, addirittura? Sì, perché vicino, dov'è Isaac, vicino a Rialto, era Santa Ponale, è più bassa la riva. E quindi vi è entrata l'acqua negli stivali? È entrata l'acqua negli stivali. La sensazione? Vabbè, appena poi trovi un posto un po' più alto, li svuoti e basta, vai avanti. A non andare avanti invece sono i turisti. Secondo gli albergatori, dopo l'allarme di novembre, le disdette hanno toccato il 45%. We were woken up this morning when we heard the alarm. La prende invece con filosofia questa coppia di belgi, stupiti della rapidità del fenomeno, certo, ma in fondo, dice lei, è bastato mettersi gli stivali. C'è il sole e Venezia è bella lo stesso.